Siamo pronti a inquazzire? Siamo pronti a ripartire? Grazie a tutti. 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 Noi ci siamo. Noi balliamo. Noi balliamo. Grazie a tutti. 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 Un giorno dopo San Valentino, quando gli altri se ne vanno a dormire. Quando gli altri se ne vanno a dormire Quando noi ci ritroviamo nel tempio della musica Volevo chiaramente dare il benvenuto alla magica con soldi questa notte Colui che in questo momento vi fa ballare, ballare Luca Vecchino e Roberto Molinaro La musica, la musica Alle ore e una e dieci minuti della notte Quando chiudi i tuoi occhi Quando inizi a ballare Quando la musica ti entra nel tuo cervello Quando chi fa muove, le muove Quando la musica ti entra nel tuo cervello E poi E poi Quando siete nel vostro viaggio musicale La testa gira Gira, gira, gira La speciale One Night in Mothers Sabato 15 febbraio Gira, gira, gira Gira a Dunia Deniz 18 anni Gira Gira, gira Gira Gira, gira Gira Gira, gira I guerrieri della musica Gira, gira Gira, gira Gira, gira Tu ti lasci trasportare Entri in una nuova dimensione Lasci Ah Signor di Entri in una nuova magica dimensione La dimensione della musica Adri una di 10 si te immagino Inizio, inizio a ballar Adri mica una cartina Parasat Adri mica una cartina Parasat Per ritrovare la strada del viaggio Et voilà E' arrivata una cartina In console Parasat Ah Signor di Entri in una nuova magica E adesso cosa ci facciamo E adesso cosa ci facciamo Con la cartina Della musica You're like the raider You're like the fire Dio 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 Buonii Dio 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 Roberto ha deciso di fare uno strano lavoro Lui voleva fare l'uomo del faro Roberto Molinaro Aveva voglia di vedere l'oceano, il mare, le stelle Aveva voglia di farti ballare Roberto? Cosa ci fai con la cartina, Roberto? Le mani al cielo! Se... se sei stanco ti puoi anche levare dai coglioni, Parasar Se sei stanco, l'uscita è in fondo a destra, grazie Lui mette la musica E tu crei il movimento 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 Roberto Molinaro Lui mette la musica Quella che ti entra nel cervello Quella che ti fa muovere Quella che ti fa ballare Quella che ti fa andare oltre Ti fa superare Il tuo limite E' semplicemente così Che si crea l'energia L'energia del sabato notte, Parasar L'energia che fa ballare il Piemonte L'energia che ti entra nel cuore Ti fa viaggiare Volevo sapere se siete stanchi o se non avete le palle per venire davanti alla console Avete paura di farvi male alle orecchie, Parasar? Mi hanno detto che siete pazzi voi E avete le palle, Parasar? Lei, Parasar Men, Parasar E lei, baby E lei, baby L'unico sa Lui lo sa, lui lo sa, quello che ti fa Tu lo sai, quello che lui ti fa Parasar È come essere in un'astronave alla ricerca della tua galassia musicale È come essere in un pianeta chiamato After Hour Un pianeta in cui esiste solo la musica In cui esiste solo la magia, il suono, il colore Lo hai mai visto un alieno? Lo hai mai visto un alieno? Le mani a zero! È come essere in un'astronave alla ricerca della tua galassia musicale Allora Torino come va? Sei carico? Se sei carico puoi anche urlare a Roberto Molinaro Se sei carico però puoi anche alzare le mani al cielo Grazie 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 semplicemente ballare ballare, ballare semplicemente ballare chiudere i tuoi occhi e lasciarsi trasportare ehi, un grande disco un grande Roberto Molinaro Parasar dopo una settimana di stress dopo una settimana di lavoro dopo una settimana di rompimento di coglioni arrivi al sabato notte quando gli altri se ne vanno a dormire noi vogliamo ballare guerrieri della musica vogliamo chiudere gli occhi e vogliamo ascoltare Roberto semplicemente semplicemente magico Molinaro riesce ad entrarti nel cervello riesce a farti ballare riesce a farti palasar perché lui lo sa il frutto del amor che se ne vanno a dormire che se ne vanno a dormire Tu lo sai, qual è il trucco per farci ballare? A che ore arriviamo questa mattina Parasar? Alle 5 del mattino? Ce la fai a ritrovare la strada di casa? Ce la farai a ritrovare la strada di casa? La notte del 15 febbraio? Il sabato 15 febbraio? Luca Vecchino e Roberto Molinaro? Luca Vecchino e Marco Vecchino e La Fai a ritrovare la strada di casa? Luca Vecchino e la Fai a ritrovare la strada di casa? Parasar Pues a non te arriveremo Sino al alba Se la farai a Narema Se la farai a Narema Se la farai a Narema Click it off, dude, click it off! Dude, what the fuck is wrong with German people? Ok, Kenny, I'll bet you $100 you make. The stars brillan on the sky and you sign on your path. When you follow a star... You bastard! When you follow a star... Roberto... Oh my god, you killed Kenny! Oh my god! Oh my god, Parasar! Oh my god, Parasar! Roberto! Oh my god, Parasar! Oh my god, Parasar! Don't forget it, Parasar! Don't forget it, Parasar! Holy shit, girl! Grazie a tutti! Oh my god! You killed Kenny! You bastard! Oh my god! Okay, I'll bet you $100 a day! I'll bet you $100 a day! I'll bet you $100 a day! Hey, un saluto particolare Monica e Sharon! Thank you very much! Livellule della musica! Sei come una livellula! Sei come una livellula! Hai bisogno di cercare il tuo fiore! Okay, baby! Okay, baby! Sei come una livellula! Sei come una livellula! Sei una livellula! Sei come una livellula! Sei come una livellula! Vuoi volare! Vuoi volare! Vuoi volare! Vuoi volare! Grazie a tutti. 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 Ok. Il 15. Grazie a tutti. E tu... ... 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 ...... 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 ... ...... ...... ...... ...... ...... Sei gonfio, lo vedo dagli occhi, sei gonfio, la tua testa gira, lasciala girare, lasciala girare, lasciala girare. Lasciala girare, lasciala girare, lasciala girare, para zar. Lasciati ballare, lasciati trasportare da Rodel. È la console residente di questa magica notte di musica, il 15 febbraio 2003, l'invasione aliena. Lasciale One Night in Mothers, Lasciale Parasar Torino. È vero, è vero, è vero. È vero, è vero, sembra di essere in un viaggio. La testa gira, sei gonfio come un palloncino. È una notte piena di stelle, ma la stella che brilla di più si chiama Roberto. Roberto, le mani al cielo. Le mani al cielo. Roberto, le mani al cielo. Grande, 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 grande console questa notte. Lui si chiama Roberto. Roberto Morinalo. De la magia, bella musica. la magia del sabato notte la magia che ti entra nel sangue ti fa muovere ti fa fallare allora come andiamo, mascherino? allora come andiamo, principessa? c'era una volta un giorno mi bussaron al finestritt e mi dissero Luca hai mica una cartina scusa hai mica una cartina e mi bussaron al finestritt e mi dissero scusa hai mica una cartina la notte di Torino che fa ballare il Piemonte siete voi io vi portavo i saluti dalla Toscana dalla disco Agrofoli d'Italia ciao Parasà se qualcuno voleva dare la mano a Roberto Molinaro se qualcuno voleva ballare se qualcuno era qualcuno se qualcuno era qualcuno si è l'imparasà si è l'imparasà si è l'imparasà se qualcuno che c'era un'imparasà il Piemonte è un'imparasà che c'era un'imparasà il Piemonte che c'era un'imparasà se qualcuno si è l'imparasà Grazie a tutti. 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 Volevo sapere se qualcuno di voi aveva voglia di ballare? Volevo sapere se avevate voglia di alzare le mani al cielo? Robertino! Robertino Molinaro! Volevo sapere se aveva... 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 La musica più musica... Il cento per cento di energia... La senti salire... La senti salire... La senti salire... La musica... La senti salire... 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 Vi volevo invitare davanti alla console ragazzi, fatemi vedere di che pasta siete fatti. Sei carico, sei carico, sei carico di musica, la senti salire, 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 salire. Volevo salutare il generale, quello del generatore, l'erba del diablo. Lai, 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 baby. Lai, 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 lai. Lai, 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 la Avevi voglia di ballare? Allora tira sulle mani Le mani sul dello vero Do you like the time of the future of the South? Raventino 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 Raventino